Ma te sei fuori, ma te sei fuori, no no, e lì ti è andato a vedere che hai visto, è spalancato, ha messo gli argini anche qua, sta mettendo qua gli argini per non fargli portare via la terra, bene, dopo di facciarlo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.